I got my first real six string, bought it at the five and dime. Played it till my fingers bled. Was the summer of 69. Me and some guys from school had a band and we tried real hard. Jimmy quit, Jody got married. Should've known we'd never get far. But when I look back now, the summer seemed to last forever. And if I had the choice, yeah, those wanna be there. Those were the best days of my life. La prima parte della stagione Rally Sprint 94 sembrava dedicata a piloti che partecipavano a questo tipo di gare esclusivamente per provare la vettura da proporre nel campionato promozione. È successo anche al terzo rally del Grignolino, dove a vincere è stato l'equipaggio Saglio e Vercelli sulla Opel Astra GSI, che appunto provava i nuovi sistemi, le nuove tecniche da adottare nel campionato promozione di quest'anno. Da ricordare che nella gara di Vignale Monferrato, molta sfortuna ha dovuto fermare Mario Viotti, primo fino al riordino, per la rottura della frizione della sua Opel Calibra. La classifica assoluta della terza edizione del Rally del Grignolino ha visto quindi Saglio e Vercelli su Opel Astra primeggiare, secondi con Sonni e Pellizzari sulla Opel Kadett GSI, terzi Giovanoli e Buonomessi sulla Opel Astra GSI, quarti Gaveglio Carrucciu, Opel Kadett, quinti Mottone e Raimondo, Renault 5 GT Turbo. Sesti Trolese e Canino sulla Peugeot 106 XSI. Settimi Lozza e Fiorendi, Opel Astra GSI. Ottavi Cavallo e Miretti, Peugeot 405 MI16. Noni Roda e Guerra sulla Peugeot 309 GTI. Decimi Sordi e Sartori, anche loro su una 309 GTI. Vediamo la situazione nelle classi.
In classe N2, vittoria per Guani e Favretto, Peugeot 205 Rally. Nell'N3, la vittoria è andata a Bovolente e Di Santo, anche loro su una 205 GT. In N4 hanno trionfato Giovanoli e Buonomessi sulla Opel Astra GSI. L'N5 è andato a Mottone e Raimondo, R5 GT Turbo. Passiamo al gruppo A, dove la classe A2 è andata a Trolese e Canino, sulla Peugeot 106 XSI. La classe A3 a Michelis e Santoro sulla Opel Corsa GT. La classe A4 al vincitore della gara Saglio e Vercelli, Opel Astra GSI.